Pierpaolo Vargiu. Prego, deputato Vargiu. Grazie Presidente. Le commemorazioni di eventi bestiali stanno diventando troppo frequenti in quest'Aula e ci stanno purtroppo abituando ad un'inquietante normalità dell'orrore che rischia di assomigliare troppo a quella di una guerra, all'attesa dei bombardamenti sui civili che tante città italiane e tanti nostri genitori hanno conosciuto. L'obiettivo dei terroristi è cambiare la nostra vita, introducendo l'angoscia nella nostra quotidianità. È una sfida di cultura e di valori che possiamo vincere soltanto se i valori li abbiamo sul serio. Se la nostra civiltà rinunciasse alla propria orgogliosa identità, ai propri valori fondanti di libertà e di democrazia, rischierebbe di essere travolta dalla furia cieca del fondamentalismo. I deputati del gruppo di Scelta Civica sono vicini al dolore francese e a quello senza conforto delle famiglie delle vittime e pregano cristianamente e laicamente per i feriti. Non è una partita in discesa, ne siamo consapevoli, non è una partita già vinta, non è una partita che l'Italia possa giocare da sola. Ricordiamolo quando discutiamo e facciamo in quest'Aula le leggi sulla difesa, quelle sull'intelligence, sull'Europa, sulla cooperazione, le leggi sulla coesione sociale. Ricordiamolo perché le commemorazioni in quest'Aula non scivolino mai nella normalità, ma restino lo strazio di oggi nel nostro cuore di uomini liberi dell'Occidente libero e di parlamentari, richiamandoci alle nostre responsabilità.